la è fortesima grazie ta sforma tipo super saiyan 3 questo non si è staccato dalla mammella oh passami lo smammella oh ma speriamo di trovare qualcosa di prezioso lungo la strada Io non ho quasi un cazzo Dunque mi sta la cazzo Ecco perché Lancia una granata Lancia una granata Lancia stellar Granata frammentazione lanciata Credo nemico distrutto Non lo so Ora è tardi Sento ancora uno Qua sotto Qua sotto Qua sotto Ho fatto malino eh Sto prendendo qualche secondo per curarmi Mi servono munissioni inertiali Ma dove l'uomo? Ma perché avevo il per 2? Dove cazzo è? Che cazzo è? Sto all'accelerante Lo lascio qua Qui c'è un accelerante ultimate Importazione Se ne avete bisogno Qui c'è un caricatore energetico esteso Nivello Sto controllando l'aria Qui c'è una batteria a scudo No madame cazzo Minchia comunque si mettono tutti negli head Lì c'ho in tutti Che le riconoscono tutti Sto controllando Sto controllando Sto ricaricando i miei scudi Vali Gli devi sparare Mi atterra Ah Vieni qua Vieni qua Vieni qui indietro Un attimo Devo curarmi Scappiamo indietro Cosa gli ho fatto col povero Gibo Cosa gli ho fatto col Prowler Mi stanno sparando Io sono più dietro Sto controllando i dentori Povero Gibo Che traccata di Prowler È là dietro Nemico laggiù Penso che non ti vedo Siamo di merda L'anello è distante Affidatevi Nemico individuato Vorrei che l'altro però sta afflancando Dov'è l'altro Sto controllando l'aria Penso che se la sono andata a gamba Vuoi prendere la zip In teoria ci sono loro Però loro sono passati più a sinistra Però sono qua C'ho il gufo dietro di noi Questa fa male Questa fa male Sto prendendo qualche secondo per scurare Quando vuoi faccio la sua No perché non mi ha fatto la super Prima la gara Mi bagno nel sangue I nemici sono andati da questa parte Seguite il corvo Guardate lì C'è qualcuno qui Sono qua È dalla porta Ale Aprono adesso Ok Andiamo andiamo Ho fatto danni Un botto di danni Sto controllando Sto controllando Prendo qualche secondo Per ricaricare Riscutti Oh ma ragazzi Ma il crawler Che cazzo è Barriera piazzata La barriera è pronta Sto arrivando Ok Ce n'è uno Più a destra C'è uno Più a destra Merda Mi sa che stanno fightando Credo Aspetta che tra un secondo Scanno Sono là Li visti Non li vedo io da qua Credo nel padre di tutti Credo nel padre di tutti Credo nel padre di tutti E' Stanno faitando Ale Di qua Gente sicurata qua mentre saliva Ce n'è uno là No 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 Perché se faitano dobbiamo buttare Una è più a destra Io direi che siamo in una posizione un po' di merda Questo quindi qua Why bro Avremo più tempo per saccheggiare Ci siamo solo noi due ora Cercherò di proteggerla Merda L'ho atterrato L'ho atterrato l'altra L'altra è qua L'ho spaccato Non c'ho E' qua eh E' qua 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 Devo curare Sono sopra Guarda che si è incastrato Andiamo lì E' qua E' qua E' già dentro No No Secondo me sono qua E' qua sotto Dammi Sto pompa Volano dalla finestra Vedrai occhio Se c'hanno il valkyrie Da valkyrie Piatto alle barriere Se qualcuno passa da qui Lo Barriere in posizione L'impostazione barriera Questa è una barriera gentile Cerco Io sono qua Tanto lui proverà a piccarmi Dalla fine Che cosa Infatti Ale L'ho craccato quello fuori Ricarico Sono Lo Tonto Questa è una barriera gentile Questo percorso ci condurrà Lo sapremo Uno l'ho craccato Era sotto E' qua E' qua A sinistra Sto controllando l'aria E' sopra di te Non c'ho manca una granata Io sono praticamente morto se non mi tiro Oh Mica Sta qua era tosta Comunque Mi ha Sparacassato Anche io Bello Siate i campioni Apex